Dio! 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 Dio Dio! Fora, chi sa che ha camma da Fora? No, no, ma è camma da Fora? Tutte le due persone! Dippone, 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 Dippone! Grazie a forzo a Dio! a a a a a a morire a il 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 No zoi dici, non vissi, non vissi. Fai che mi chavo. No zoi dici, non vissi, ci farmers. Ca no zoi dici, non vissi, non vissi pumm... ma no pezzo di merda e bufone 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 e' un po' io ho il palco io ho il palco io ho il palco io ho il palco Vai Vincenzo, eh! Non voglare perché! Non voglare perché! Non voglare perché! Non voglare perché! Vai Vincenzo, eh!